Ciao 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 a tutti ragazzi sono White e oggi sono in compagnia di Bluefire, MrChambella98 e Salvatore NewStar Bella Bella raga Benvenuti a questo speciale di Natale Auguri raga Bella E E Bucchino Bucchino Blufire ci lucirà Blufire Allora Sostanzialmente è Natale E siamo tutti più cattivi In onore al grande Grinch E in poche parole Voi dovrete Scegliere la modalità di gioco In questo caso mettiamo la massima Ed entrare qua e iniziare Ci siete? Vedete questi importanti libri? Ok, lasciateli lì E procediamo Io ho una torcia Io metto normale Aspettate, ragazzi, io metto normale Vai, parti Ma qualcuno mi dà I libri li avete presi? Certo, li ho ignorati in pieno Non c'erano i libri là dentro Pensavo che li avessi presi voi No, siamo in vacanza Siamo in vacanza Niente libri, siamo in vacanza Sì, fatto Tu hai preso i libri? No Ma come no? No Non vi voglio i libri Vabbè Ho trovato il Jingle Bell Una spada in ferro Quindi andiamo a pestare la gente Uh, questi, questi Eeeh Ma l'attacco Anche io ti seguo Yes No, aspettatemi C'è una cosa che non sopporto di Minecraft I mini zombie E tipo sono dappertutto Oh, eccolo Ha una chiave Chi ha che ha una chiave? Asista Cazzo Io so Aiuto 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 Aspetta Aspetta Sono morto Ragazzi, ci vuole un po' di Io vi osservo Sono morto Ah, sì, vedete? C'è qualcosa lì Eccomi Cazzo Cazzo Dai, prendila Oh C'è una nota Presi, presi, presi Ok, ho preso tutto Preso tutto No, non è vero C'è ancora una cesta Depp Wow Ragazzi Non voglio spaventare nessuno Ma ho trovato un'arma Che si chiama Il penetratore Dov'è? No, sono già morto quattro volte, raga, voi Blu, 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 aspetta Di qui Voglio mostrarti il penetratore No, non voglio vederlo È un'arma fantastica Ma quanta via Oh, girati, girati, non andare È proprio, è l'allurezza della tecnologia moderna Ragazzi, ho preso la chiave Guardami, che fai? Cazzo, cazzo, cazzo Cazzo, cazzo Cazzo, stai arrivando Oh, mio Dio, sono dappertutto Blu, fai qualcosa Che cazzo sto facendo? Sono tipo calcati in mezzo Mi sto uccidendo Assaggia il potere del penetratore Tronzo Cazzo Devo prendere quella Ragazzi Basista, basista Chi è? Io sono Blu Fire Dove sei? Blu Fire Mi senti, girati Guardami Guarda sull'altra montagna Che c'è No Là Là Sulla Arrivo Sulle colline Ho la chiave, ragazzi Ho la chiave Andiamo avanti 360, bitches Lug Lug Ho la chiave Aiuto Aiuto Dove siete? Eh, non fai un gm Seguitemi Sono lo sniper Sono invincibile Io odio i mini zombie Tutti odiano i mini zombie Dove sono? Ma corrono come dei f***i Guarda, guarda come i cazzo corrono Quelle loro gamine di merda Pa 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 Guarda Il problema con la lei Con i midget I midget Io se vuoi ciò Tieni Tieni Il penetratore non Chi è che vuole un'arma? Io voglio il penetratore Io, io No, il penetratore è mio Chi vuole un'arma? Lui, vai, la chiave Io, la chiave Dov'è? Lui la devo inserire Aspettate Inserisci? Ragazzi, sì Mi date un'arma Raga Aspè, aspè Io dove la devi inserire? È qua È qua È un'azione combinata di penetratore E chiave Vai La devo Ok Tu inserisci la chiave E io attivo il penetratore Sì C'è aperta Funziona A chi serve un'arma? A me A chi? A chi? Salvo, salvo Apri Salvo Apri Ti do Il jingle bell Apriti Il jingle bell Qualsiasi cosa va bene Sì, ci abbiamo fatta Servivano tipo tre chiavi però E io sono morto Questa qui è la casetta di Babbo Natale Ok E io pensavo che il penetratore fosse tutto Fosse overpola tipo Ma lo è Ah, qua si può che combattere Babbo Natale Venite Venite Oh mio Dio Ci stanno evolvendo Sono riusciti a salire Correte in casa Oddio Correte in casa Correte in casa Presto Aspettate Aspettate Senti cosa vendono Armi Correte in casa Presto Presto Tutti in casa Tutti in casa Io non in casa No Cazzo Ah Aiuto Te le trasporti Te le trasporti Non vale Alla Senti E me Brucia Aiuto Ci siamo Siete pronti per Babbo Natale No, no Blu Ora ci metti Muoviti Aspettate Aspettate Spirciamo Lo vedo Lo vedo Lo vedo Aspettate No, ragazzi Le trasportate Mi voglio uccidere pure io Santa Dai Comincia il boss Sì Oddio Dove è Santa? Oh mio Dio Midget Midget Cazzo Midget Oddio Oddio Cosa sono quei miei zombie Devono un sacco Ragazzi Non vi preoccupate Lo penetro io Santa No Arangie Ancora Basta Lo so Che c'è l'AGM Come che sono fatta Aspettare l'Aero Lasciatemi in pace Aiuto Ok Ragazzi C'era uno spawner Aiuto Se non rompete Gli spawner Continuano ad arrivare Eh già Aspettate Prova a romperlo io Dove è stato Lo spawner Lo rompete La spada No Devi Santa mail Chi è che ha la Santa mail Aiuto Aiuto Ehi No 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 Cattivo Cattivo Ok Lo piazzo io Lo messo in terra Mister Natas Was Ben fatto Eroi Ma E adesso Dove siamo Oddio no Mister Natas Era il vero Cattivo Quindi Oddio Ragazzi Natas Il contrario Si legge Ma che fine ha fatto Il Natale È un vero Sì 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 Io sono senza spada Raga Vedo niente Metto le torce Gli ho buttato giù Della Hey Jet Tola te la do io una spada Vieni qua Uscite Vieni dietro Blu Blu Tu sei È giusto È giusto No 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 Blu Aspetta Blu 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 Aspetta No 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 Blu Oddio Cosa Hanno messo un blocco in più Vieni Hanno messo un blocco in più Fatto Fatto Ok Dove stiamo andando Ma è tutto buio Cavolo Non ci vede niente È questo il bello Blu Non mica siamo ad Halloween Chi mi ha spinto Ok lo rivedo Il video non me lo fa che erano Io sono avanti Molto avanti Ok ce l'ho fatta ragazzi Ho finito il barcure Ok io ci sono qua No Ha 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 Ok io devo venire Mister Natas sperimenterà Sperimenterà il dolore provocato dal pene Oddio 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 È lui È lui mister Natas Oddio sono io Spawnar dei miei zombie Ah Dio che cosa sono No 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 Morimi Oh Morirà per una non mi è rinternata Ragazzi il penetratore non perdona Non mi è rinternata Non mi è rinternata Non mi è rinternata Non mi è rinternata Non ce l'ho Ah ce l'ho io ce l'ho io ce l'ho io Aiuto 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 Ho messo cuore i ragazzi Petticetevi Petticetevi Aiuto No No Ok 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 Ci ho fatto Ci ho fatto No vai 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 Eh Sì Abbiamo salvato il Natale Sì Sì ma Ahia Sì serio Abbiamo salvato il Natale Aspetta Blue ho una cosa da darti Anzi ho una cosa per tutti voi Ragazzi Avete ucciso Babbo Natale No Non mi sentite Il carboneo Non ce lo meritevamo Sì Ve lo meritate No Voglio un regalo Sì Abbiamo salvato il Natale Dica Blu Commenti a caldo per dopo aver salvato il Natale Sono felice di aver messo tutte le mie emozioni da bambino dentro questo grande progetto E di aver creduto E di aver creduto fino a in quale Eeeh Corri Corri che stai andando a tenere Corri Corri che stai andando a tenere Corri Corri che stai andando a tenere Corri Eeeh Com'è? Scusa Ciao Oh mio dio Ho distrutto il Natale Ragazzi ma come si chiama? Fate un po' di pupazzi di nera Bene ragazzi per questo video è tutto Spero che vi sia piaciuto Che il Natale abbia scaldato anche i vostri cuori Eeeh Bella ragazzi Musica I Solura Corri jin Grazie a tutti.